sei pronto carlo lo sapevo che mi faceva quel verso lì bravo tiro dentro anche al dietro la fa scivolare fino a là bravo che culo guarda lo guarda lo guarda lo vabbè tu film i spanti io vado a cercare quello e e e e Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.